Caricare l'acqua di un camper, operazione indispensabile nella vita di ogni camperista. Oggi voglio farvi vedere alcuni degli oggetti che io utilizzo per fare questa operazione. Questo non significa che gli oggetti che vi sto per mostrare sono i migliori, ma semplicemente in questa maniera uno può fare un confronto tra i vostri e i miei. Direi di iniziare con qualcosa di molto semplice, anzi qualcosa di molto basico, ovvero gli adattatori per le fontanelle. Allora, nella vostra vita da camperista troverete centinaia se non migliaia di fontanelle. Diciamo che il 95% di esse hanno un attacco standard, quindi vi andrà bene appunto un raccordo standard, un adattatore standard. Vi faccio vedere per bene com'è. Questo qui è quello standard, appunto ogni fontanella anche di casa vostra o che troverete in ogni camper service è con questo adattatore. Mi è capitato solo una volta di trovare una fontanella con una bocca più larga e fortunatamente avevo questo adattatore qua. Sì, appunto è diverso da quello lì perché ha la bocca un po' più larga. Vi faccio vedere appunto com'è. Eccolo qua. E la differenza è questa. Sì, ma è una cosa rarissima che vi capiti una fontanella del genere. Ripeto, a me mi è successo un'unica volta. Se vogliamo essere anche un po' più pignoli, a un adattatore standard si può unire un altro adattatore. Questo va a ridurre appunto le dimensioni dell'apertura. Non mi è mai successo di incontrare una fontanella con una bocca così piccola, quindi è quasi inutile, ma non si sa mai, cioè potrebbe succedere. Ripeto, questo è comunque quello che utilizzerete il 95% delle volte. Poi vi può capitare anche magari che volete dell'acqua e siete in una fontanella pubblica, magari in un parco giochi o quant'altro. Alcune di quelle fontanelle non hanno la filettatura, quindi non potete abitarci appunto di questi adattatori, ma vi servirà questa tipologia di adattatore. Vi faccio vedere, questo non ha la filettatura, semplicemente si mette la bocca della fontanella qui dentro, infatti anche di due misure, qui se è una misura più grande, questa è più piccolina. Appunto si mette questa qui nella bocca della fontanella, si stringe e siete a posto. Qui c'è attaccato un raccordo rapido e siete appunto, potete fare il carico dell'acqua tranquillamente e non avete bisogno della filettatura. Molto utile veramente, l'ho utilizzata un sacco di volte e non ne potrei fare a meno assolutamente di questa. Vi lascio anche il link in descrizione. Poi utilizzate anche, anzi portatevi sempre dietro un raccordo rapido, diciamo di emergenza, nel senso se vi si rompe quello nella vostra canna siete di gatto, quindi un altro raccordo rapido portatevelo sempre con voi, non si sa mai appunto cosa può succedere, vi casca e si rompe, quindi questo fa al caso vostro. Quindi ricapitolando, con 3 adattatori sono sempre riuscito a cavarmela, non ho mai avuto difficoltà. Adattatore standard che utilizzerò praticamente spesso, adattatore per le fontanelle senza la filettatura, quindi quelli che si premono, che sono di ottone solitamente, e questo è rarissimo per le fontanelle con la bocca più grande. Bene, spero che per quanto riguarda gli adattatori vi abbia almeno, come dire, soddisfatto. E dopo avervi fatto vedere gli adattatori per le fontanelle rigorosamente nel loro sacchettino, direi di passare a qualcos'altro, ovvero il tubo per fare il carico d'acqua. Allora, ognuno utilizzerà sempre il tubo che preferisce, su questo non ci piove. Io molto semplicemente voglio dire che ho scelto un tubo retinato, adatto ad uso alimentare e atossico. Questa tipologia di tubi, in sezione più piccolina, li trovate anche negli impianti dei camper, oltre ai 2 famosissimi tubi di color blu e rosso. Quindi appunto, atossico, adatto ad uso alimentare e molto resistente come vantaggi. Lo svantaggio è che, perché sì, tutte le cose hanno uno svantaggio, è il costo. Però il costo lo ritengo uno svantaggio fino a un certo punto, perché sulla salute non si scherza. Io non mi piace i tubi da giardinaggio, quelli in plasticaccia, sì, sono molto, hai visto, molto, come dire, mollicci e si avvolticciano bene, però no, non mi sono mai piaciuti. Preferisco appunto un tubo serio, ci spendo qualcosa di più, ma comunque mi dà una garanzia di essere
appunto un ottimo tubo, e infatti non me ne sono pentito. Io utilizzo 8 metri di tubo, molti utilizzano anche 15 metri, sì, va benissimo, per carità, ma comunque io con 8 metri non ho mai avuto problemi, cioè anzi, a dire la verità mi sembra anche troppo, perché tanto ho sempre trovato le fontanelle proprio a 2 passi dall'imbocco per il carico d'acqua, quindi comunque 8 metri non mi pento, e ripeto, non mi pento nemmeno della scelta per quanto riguarda la tipologia di tubo stesso. Ovviamente collegato, cioè ci sono 2 raccordi rapidi a entrambi i lati. Un altro svantaggio, voglio dire, per quanto riguarda la robustezza, in inverno tende a irrigidirsi parecchio, quindi sarà più difficile maneggiarlo, ma appunto è solo un piccolissimo svantaggio tra tutti i vantaggi che ha. Ve lo faccio rivedere un attimino più da vicino. Tubo retinato, questa è stata la mia scelta. Poi, sempre per quanto riguarda i tubi, molto semplicemente un altro pezzetto di tubo sempre retinato, dotato di raccordo. Questo lo uso quando, diciamo, sono pigro, quindi la fontanella è proprio a pochi centimetri dall'imboccatura per fare il carico d'acqua del camper, quindi invece di srotolare tutti gli 8 metri di questo tubo, utilizzo semplicemente questo, l'attacco all'adattatore della fontanella e qui subito la bocca per il carico d'acqua del camper. Molto utile, certe volte può servire anche per riempire appunto la tanica senza dover sborticciolare questo. Portatevelo un tubicino più corto, fa sempre comodo e non occupa spazio, quindi è un'ottima idea secondo me. Dopo avervi fatto vedere i tubi per il carico d'acqua, adesso un oggetto molto utile, anzi fondamentale secondo me, ovvero un filtro. Io ho scelto un filtro per sedimenti, vi faccio vedere com'è. Molto semplicemente è questo, corredato sempre di tubo retinato uguale a quell'altro, solamente di sezione più piccolina. Quindi filtro a sedimenti, che cosa serve? Questo non purifica l'acqua, molto semplicemente invece trattiene tutti i sedimenti, quindi la sporcizia dell'acqua come la ruggine e quant'altro, e fidatevi che nell'acqua ce n'è molti di questi elementi, infatti ogni tanto devo pulire sto filtro. Vantaggio: costa poco, mi sembra massimo 8 euro, una cosa del genere, si pulisce molto velocemente perché basta sciacquarlo sotto l'acqua, il filtro dentro non è di carta quindi non marcisce, e che volete di più, cioè è perfetto, lo dovete assolutamente avere. Cosa fa? Si collega tranquillamente al raccordo rapido del vostro tubo e siete a posto, cioè guardate, facile, veloce. È vero che prima della pompa dell'acqua c'è un filtro, però questo a cosa serve realmente? Serve anche per non far arrivare i sedimenti proprio nel serbatoio delle acque chiare. Infatti se non utilizzate un filtro e andate a svitare il tappo per il serbatoio per fare appunto un controllo, troverete tutto il serbatoio sporco. Ecco, con questo evitate questa spiacevole cosa. Quindi appunto vi ripeto, se non lo avete, un filtro almeno per sedimenti lo dovete possedere. Per quanto riguarda i filtri che purificano l'acqua è un terreno su cui ancora non mi sono addentrato, quindi non vi saprei dire. Per il momento comunque mi ritengo assolutamente, anzi più che soddisfatto con una cosa del genere. Ve lo faccio rivedere nuovamente, eccolo qua. Vi lascio comunque anche il link in descrizione per l'acquisto di questo filtro e vi garantisco che non ve ne pentirete assolutamente. E dopo avervi fatto vedere i tubi, questa volta voglio passare al carico dell'acqua alternativo. Quante volte vi è capitato che non potete appunto attaccare il tubo dell'acqua alla fontanella perché magari la fontanella è troppo distante, magari appunto siete in una fontanella, non in un camper service, su una strada, allora appunto non riuscite ad attaccare questo magari. Per la soluzione alternativa è una tanica d'acqua. Ho visto molte persone utilizzano un annaffiatoio anche per fare il carico, appunto riempiono l'annaffiatoio, dato che l'annaffiatoio ha il tubo stretto appunto, lo infilano dentro la bocca per il carico d'acqua del camper. A me, sarò sincero, non mi è mai piaciuto l'annaffiatoio, proprio perché il fatto della plasticaccia, cioè sì, va bene, però no, sinceramente no. Appunto io ho scelto una tanica,
E questa tanica ha una caratteristica però speciale ed è stato questo che mi ha fatto proprio puntare su di essa. Ma prima di dirvi la caratteristica voglio dirvi che questa è una tanica da 20 litri, adatta ad uso alimentare e atossica, quindi ci puoi appunto immagazzinare l'acqua tranquillamente, non rischi. Appunto 20 litri. E qual è la sua caratteristica appunto che vi dicevo molto speciale? È che ha il beccuccio estraibile, vi faccio vedere com'è. Grazie a questo beccuccio io posso appunto dimenticarmi dell'annaffiatoio. Carico l'acqua, la porto al camper e tramite il beccuccio la posso versare direttamente dentro la bocca appunto per fare il carico d'acqua nel camper. Quindi non l'avrei assolutamente scelta se non avesse avuto questo particolare. Quindi se vi posso dare un consiglio, se anche voi state puntando su una tanica, ovviamente sempre ad uso alimentare e atossica, però con questo beccuccio estraibile, quindi in questa maniera avete sia una tanica per immagazzinare l'acqua, sia una tanica che vi permette appunto di versare il contenuto all'interno del serbatoio. Non tornerei indietro, non mi sono assolutamente pentito della scelta. Va benissimo la taglia sia da 10 litri sia da 20 litri, se 20 litri vi sembra un po' troppo, ma io preferisco avere un qualcosa in più. Ma comunque ripeto, 10 litri va più che bene, forse l'avrei presa anch'io se non avessi avuto spazio nel van. Quindi davvero oggetto inseparabile, non si è mai macchiata, non è mai marcita, non ha mai fatto le alghe, l'ho sempre ripulita benissimo. Vi ripeto, se non ce l'avete, tanica in questa maniera e la vostra vita in camper è molto più semplice e leggera, diciamo. Abbiamo parlato di tubi, abbiamo parlato di taniche, adesso voglio parlarvi di questa pompetta. A cosa può servire? Allora, i suoi scopi sono molteplici. Intanto vi posso dire che questo fa parte della categoria poca spesa tanta resa. Vi faccio vedere un attimino com'è. È la classica pompetta che si utilizza anche per il vino per fare i travasi, quindi plastica, tutta plastica. Come si può utilizzare? Prendete la vostra tanica, magari non avete voglia di sollevare questa tanica fino all'imbocco del serbatoio dell'acqua, semplicemente la mettete sul ripiano, ci mettete questa qui dentro e questo lo infilate dentro la bocca del serbatoio, iniziate a dare 2 pompate e poi fa da sola, quindi diciamo è per risparmiare un po' di fatica e diciamo anche un pochino di tempo, dai. Quindi può essere utile in accoppiata con la tanica, ma può essere utile anche in quest'altra maniera. Se volete riempire le bottiglie dell'acqua da una tanica, la rimettete appunto sempre dentro la tanica e così riempite le vostre bottiglie in sequenza. Quindi ecco perché vi ho detto che è un oggetto comunque giusto da avere in van. Magari non vi servirà spesso, ma per quello che costa portatevi una pompetta del genere. Se una di queste appunto non vi piace, ci sono anche quelle elettroniche. Io appunto ho scelto questa perché sapevo che non l'avrei utilizzata molto spesso, quindi in plastica mi è andata più che bene, ma se no quelle elettriche fanno molto più veloce. L'unica cosa in cui dovete stare attenti è che vi entri all'interno della bocca. Se è troppo grande è inutile, cioè deve essere piccolina la pompa elettrica. Allora in quel caso sì, pesca di più l'acqua e riempite il serbatoio molto più velocemente, ma vi ripeto, se non avete grandi appunto bisogni, una di queste va più che bene. E adesso per concludere vorrei darvi qualche consiglio sulle bottiglie d'acqua. Allora, per l'acqua che dovete bere io vi consiglio di utilizzare o bottiglie di vetro o bottiglie di alluminio. Evitate il più possibile le bottiglie di plastica, anche perché a lungo andare rilasciano delle sostanze nocive, specialmente se le lasciate dentro al van per parecchio tempo e con il caldo. Non va bene, per la salute io preferirei evitare, infatti non l'ho mai utilizzate. La mia scelta è ricaduta su 8 bottiglie di vetro, forse anche troppe, ne bastano anche 6 penso. Comunque 8 bottiglie di vetro e 2 di alluminio, e in questa maniera so di andare sicuro. Svantaggi del vetro? Il peso, effettivamente pesano abbastanza, però il vantaggio appunto oltre al fatto della salute è il costo, con €1 ne prendete una. Vantaggi delle bottiglie di alluminio? Appunto il peso, perché pesano pochissimo rispetto a quelle di vetro,
però lo svantaggio sono il costo, queste costano ovviamente molto di più rispetto a quelle di vetro. Ma vi ripeto, se potete cercate di evitare quelle normali di plastica e puntate su una di queste due tipologie. C'è anche chi sceglie solamente quelle di alluminio e va benissimo, se no appunto quelli di vetro, e quelli di vetro sono da 1 litro. Che dire, con questo è tutto, spero che il video vi sia stato utile. Se così fosse non dimenticate di iscrivervi al mio canale e di lasciarmi un like. Noi come sempre ci vediamo al prossimo video. Sto registrando un video con i calzini bianchi. Ai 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 ai.